Ciao, oggi faremo un esperimento di biologia con il nostro Blips Ultra Lab Kit. Utilizzeremo del muschio. Il muschio è di solito ricoperto da una sottile patina d'acqua in cui si trovano molti microrganismi, quindi andremo ad osservarli. Allora, ho preso del muschio dal terreno, ma si può prendere anche quello che cresce sulla corteccia degli alberi o sui muri. Si prende anche un pochettino di terriccio, insomma, della parte sottostante del muschio, si mette in acqua, in un piccolo recipiente, e lo si tiene al caldo. Dopo qualche ora dovremo vedere molti microrganismi. Allora, proviamo a prendere una goccia d'acqua. Non abbiate paura di prendere anche un po' di residuo, un po' di terriccio o di foglioline di muschio, perché lì dentro si trovano molti esseri viventi. Mettiamo sul vetrino. La gocciolina deve essere abbastanza sottile, in modo che non ci sia troppa profondità di campo, o meglio, che non sia possibile vedere su più piani i nostri campioni, e zoomiamo leggermente. Tra gli animali che possiamo trovare all'interno dell'acqua del muschio ci sono i ciliati, che sono facilmente riconoscibili perché si muovono molto rapidamente, sono generalmente di forma tonda, sferica, e si muovono così rapidamente perché nuotano grazie alle ciglia di cui è ricoperta la loro parte esterna. Animali più grandi che si possono osservare sono ad esempio i rotiferi. I rotiferi si possono distinguere facilmente perché sono molto più grandi, spesso si trovano a ridosso delle foglie di muschio e si muovono in un modo molto simile alle molto più grandi sanguisughe. Quando si fermano per nutrirsi vediamo che estraggono un paio di corone ricoperte di ciglia che creano un movimento dell'acqua particolarmente veloce che porta appunto i nutrienti all'interno della loro bocca. Un altro animale estremamente interessante che si può osservare nell'acqua proveniente dal muschio è il tardigrado. Il tardigrado è particolarmente affascinante perché è un animale praticamente indistruttibile, è in grado di resistere ad altissime pressioni o temperature, ma è anche in grado di vivere nel gelo più assoluto, persino nello spazio è stato portato ed è sopravvissuto, ed è facilmente trovabile all'interno del muschio, anche se si trova praticamente ovunque. È facilmente trovabile, ma non sempre si trova al primo tentativo, quindi ci vuole un po' di pazienza, ma non abbiate dubbi che quando lo incontrate sarà facilmente riconoscibile, perché ha una forma del corpo molto tozza, una struttura con 8 zampe, particolarmente facile da distinguere rispetto a tutti gli altri abitanti del microcosmo. Questo è un esperimento che potete tranquillamente fare a casa, non c'è assolutamente bisogno di prendere del muschio particolare o dell'acqua particolare. È già tutto lì, quindi buona ricerca e buon divertimento.